everybody! My name is Tonya and I'm your English teacher and welcome to Giochiamo in inglese. Oggi un orario un po' particolare, però non volevo perdere l'occasione di stare un po' con voi, di parlarvi un po' di come poter giocare oggi con i nostri bambini, i nostri studenti in inglese in maniera molto divertente. In queste ultime settimane vi ho parlato un po' di routine, good morning, wash your hands, brush your teeth, what's the weather like today, tidy up, molto molto importante, come dire, come anche poter far mettere tutto in ordine. Marika, hello, nice to see you. Hello, everybody. It's so nice to see you. Hello, everybody. It's so nice to see you. Hello, to Marika. It's so nice to see you. Hello, everybody. It's so nice to see you. And I'm so happy to see you. E volevo anche mostrarvi, ecco, in questo libricino dell'Husband First Reading potete trovare proprio tutto il testo della nursery rhyme, come contare fino a 30 addirittura, tutto in rima. Io ve ne posso dire un pezzettino ed è un modo veramente per non solo insegnare a contare ma anche a fare proprio la conta. Quindi quando si è lì che con più bambini a scuola o a casa tra fratellini si sta un po' per inizia una lite, ecco, possiamo dire let's count out to see who will start. Ok, we'll start this game. Facciamo la conta. Let's count out e possiamo dire 1, 2, buckle my shoe. Allacciamo, guardate, allacciamo la scarpa. Hello! Paolo Pedagogico, nice to see you. 3, 4, open a door. Poi ci sono varie versioni. 5, 6, pick up sticks. Raccogliamo dei bastoncini. 7, 8, lay them straight. Mettiamoli tutti in fila. 9, 10. 9. Oh, 9, 10. Let's count again. And let's count again from 1 to 10. Ok. E qui invece potete continuare fino a 20 e a 30. Ecco, finisce fino a 30. Vi posso mostrare, guardate un po' le carinissime illustrazioni. Poi se volete maggiori informazioni, ecco, è un modo anche per far capire bene attraverso le illustrazioni il testo, proprio il significato di questa nursery rhyme 1, 2, buckle my shoe, senza fare necessariamente la traduzione in italiano. La possiamo fare nel momento in cui ci occorre, ma se ci sono le illustrazioni che spiegano buckle my shoe, ecco, non c'è bisogno di tradurre. Let's count again. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, open a door. 5, 6, pick a stick. 7, 8, let them straight. 9, 10, let's count again. I hope you like it and I hope you can play and sing and learn English with your children, e aprite le porte della vostra casa all'inglese in maniera divertente, in maniera giocosa, facendo il cavalluccio, cantando e cucinando, perché no, preparando un dolce o una pizza in inglese.
e potrete veramente vedere i benefici dell'apprendere l'inglese per i nostri figli con le persone che amano. E con questo vi saluto and see you next time. Bye bye.